Ajax Inter 0-2, l'Inter di Christian Chivu vince alla prima in Champions League, lo fa in un momento importante, una vittoria che pesa, una vittoria che conta assolutamente, una vittoria che ci porta a diversi spunti da dover analizzare, dalle dichiarazioni di Christian Chivu che dobbiamo commentare insieme, a degli spunti tattici che ho notato e vorrei portarvi, ho preso anche dei dati che vorrei sottoporvi su alcune prestazioni dei singoli da analizzare in quello che ormai è il format tradizionale il giorno dopo la partita, uno dei più attesi e seguiti sul nostro canale. Vi porto 5 cose che potreste non aver visto in Ajax Inter in questo format del commento a freddo, anche se per chi ha seguito la live di ieri dovremmo dire a tiepido, citazione dalla diretta di ieri sera, di Ajax Inter, prima partita della fase campionato di questa nuova Champions League. Ben ritrovati, amiche e amici interisti, vi invito a lasciare un mi piace. Se non l'avete ancora fatto, clic sul tasto iscriviti, così non vi perdete neanche uno dei nostri contenuti, come la diretta delle 19.30, dove devo leggervi alcuni commenti che ho ricevuto, in particolare quello di un tifoso che mi ha inviato un commento molto lungo con alcuni spunti polemici che vorrei sottoporvi e li analizzeremo insieme nella diretta delle 19.30, dove parleremo di questa vittoria che, come prima cosa da sottolineare secondo me in questa gara, è una vittoria importante, dai, per tanti motivi, per come ci arrivavamo e tutto il resto. Ok che l'avversario era francamente modesto, ma lato loro c'era anche l'entusiasmo per il ritorno in Champions League dopo 2 anni e il fattore casa che poteva incidere, quindi una sfida con alcune insidie, francamente, che l'Inter però ha saputo gestire dopo la prima mezz'ora un po' noiosa, in cui l'Ajax ha duellato uomo su uomo con tanto pressing e anche una soglia del fallo piuttosto alta, comunque una soglia dell'aggressività, ecco, molto alta da parte dell'Ajax. L'Inter ha gestito e poi dopo è venuta fuori, sbloccandosi dopo anche la parata di Jan Sommer con un rigore clamoroso che ci è stato tolto e ne parleremo in diretta, e l'Inter poi lì ha cominciato in controllo. Non c'è mai stata la sensazione che l'Ajax potesse fare male all'Inter, se non per quella occasione finale dove Sommer poi sbaglia su Dolberg che la mette alta. Tuttavia mi resta un po' l'amaro in bocca per una cosa, un dettaglio che però può fare la differenza, perché proprio per il fatto che l'Ajax non ha dato la sensazione di poter far male a questa Inter, ecco, questo format della Champions League è un format che ti spinge a non fermarti, è un format che ti spinge a segnare più gol possibili e ogni gol veramente conta, tant'è che al momento l'Inter con questa vittoria è, diciamo, vabbè, conta relativamente, mancano ancora le partite di questa sera, l'Inter al quinto posto, però una differenza reti di più 2 è una differenza reti buona, ma si può fare di più perché davvero ogni singola rete conta, e quindi non vorrei dover rimpiangere magari il non aver fatto più gol a questo Ajax in questa partita, in una partita in cui c'era margine. Sulla carta c'è da dire comunque che questa è forse la sfida più difficile delle prime 4 facili, tra molte virgolette, rispetto a Kairat, Union Saint-Gilloise e Slavia Praga, che l'Inter andrà ad affrontare. Sulla carta l'Ajax in trasferta era quello più complicato. Però sono queste 4 partite in cui l'Inter deve fare bottino intanto di punti e ok 3 punti, ma possibilmente anche di gol in vista poi delle 4 tappe che saranno le più dure della seconda parte di questa Champions League. C'è da dire che tra l'altro l'Inter si scontrava anche con un precedente storico, visto che l'Inter non vinceva la prima in Champions League dalla stagione 18-19 con Luciano Spalletti, quindi la famosa La ripresa Vesino, tanto tempo fa, il mio debutto in tribuna stampa in Champions League, la mia prima volta in Champions League in tribuna stampa, è passata veramente un'era. Seconda cosa da analizzare in questa partita, che ovviamente Marcus Thuram, a partire dal balletto, l'esultanza con il balletto insieme ad Akan Çalhanoğlu dopo le polemiche per la non esultanza contro la Juventus, bravo Thuram a mettere subito tutto da parte e soprattutto a rispondere sul campo, che è quello che ci interessa di più. In questo momento Thuram è di gran lunga il miglior giocatore dell'Inter, l'imprescindibile assoluto dell'Inter, lo dimostra ancora una volta nella sua 100ª presenza nerazzurra contro l'Ajax. Arriva a quota 100 con l'Inter, 5 gol in queste prime 4 partite, miglior partenza di sempre da quando è in nerazzurro, 4 gol di testa, ed è questo un dato molto clamoroso perché Thuram in tutta la scorsa stagione, ragazzi, aveva segnato solo 3 gol di testa. Quest'anno è già arrivato a quota 4 e anche lì si è molto scherzato con il fatto che lo stesso papà Lilian Thuram lo criticasse per la sua poca incisività nel colpo di testa. Ecco, adesso sta addirittura esagerando. È il secondo interista in grado di realizzare una doppietta di testa in Champions League dopo proprio Hernan Crespo, che abbiamo citato ieri sera in diretta, nel 2002 proprio contro l'Ajax ad Amsterdam. Sarà stata l'area di Amsterdam che ha contribuito a questo rendimento di Marcus Thuram, doppietta di testa che decide la partita.
È stata una partita in cui però Thuram ha fatto proprio una partita densa, molto piena, perché è stato coinvolto in 17 duelli e quando, sapete, lo dico sempre, chi fa pendere i duelli dalla propria parte tendenzialmente vince le partite e Thuram, è stato il giocatore più coinvolto nei duelli di qualsiasi altro. Nessuno ha avuto così tanti duelli in partita e lui ne ha vinti 8 su 17, praticamente la metà. Quindi sicuramente molto importante, soprattutto però ha vinto 6 duelli aerei su 8, quindi sul duello aereo è stato dominante e ha fatto pendere la partita lato Inter, un Inter che ha sfruttato giustamente la maggiore fisicità di questo Ajax e tra poco ci torniamo. 7 tiri in questa partita, più del doppio di chiunque altro, 10 palloni giocati nell'area avversaria per Marcus Thuram. Tema interessante dal punto di vista tattico, sapete chi è il secondo giocatore per palloni toccati nell'area di rigore avversaria? Vi lascio 3 secondi. Non è Pio Esposito, ma è Federico Di Marco, che è stato il secondo giocatore ad aver toccato il maggior numero di palloni nell'area di rigore avversaria. È un tema importante perché in questa Inter che cerca molto la verticalità con Pio Esposito che veniva molto a rimorchio, diciamo così, a supporto per ripulire palloni per la manovra offensiva, è un tipo di gioco ed è una manovra che favorisce il terzo attaccante che solitamente era Dumfries, in questa partita è stato soprattutto Federico Di Marco. Occhio quindi a questi inserimenti, a questo lavoro che l'Inter sta facendo con il lavoro chiesto da Christian Chivu, soprattutto ad un Pio Esposito di cui dobbiamo assolutamente parlare come terzo tema di questa gara. Pio Esposito, il più giovane titolare in un match di Champions League dell'Inter dai tempi di Balotelli nel 2008-2009 soprattutto, a partire titolare chiaramente. 47 palloni giocati in questa partita è un buon numero per un attaccante, soprattutto in una partita che era molto sporca nei minuti iniziali. 3 passaggi chiave, questo secondo me è il tema molto interessante di questa partita. 3 passaggi chiave sono un numero molto elevato, molto importante, che testimoniano la visione del calcio che ha questo calciatore, che nasce come quasi un 10, diventato poi un 9, si sta sempre più specializzando, si vede palesemente l'influenza di un Edin Dzeko da cui lui stesso ha ammesso di ispirarsi e di seguire, come ha riconosciuto anche Zvonimir Boban, che ha speso parole importanti a Sky per Pio Esposito, sollevando un piccolo dubbio sulla velocità di Esposito. Boban dice ha delle cose che somigliano a Dzeko però, anche se non sembrava, era veloce, quando ti superava non lo riprendevi. Pio Esposito sembra più lento e su questo dovrà lavorare, anche se è difficile migliorare la velocità, quindi dovrà essere più svelto di testa, sostanzialmente, dice Boban, ma lo stesso Thuram ha speso grandi parole di elogio per Pio, così come Christian Chivu. Un Pio Esposito, come dicevo, nei passaggi chiave è stato veramente illuminante e soprattutto a me è piaciuto da impazzire quello per Denzel Dumfries che vi porto in questa immagine. Qui un attaccante potrebbe anche tranquillamente stoppare e provare il tiro. Qui Pio Esposito ha la sensibilità di testa e di piede del vedere il movimento di Dumfries, ammortizza quel pallone per Dumfries che poi purtroppo non la controlla bene. Ieri Dumfries nelle scelte finali, nelle esecuzioni tecniche ha sbagliato tanto. Calma su Pio Esposito, assolutamente sì, ma fino ad un certo punto, perché dobbiamo abituarci al fatto che solo in Italia a 20 anni sei un bambino a livello calcistico, invece l'Inter ha bisogno di fare rotazioni davanti, Lautaro non è al top, devi poter attingere dalla panchina, devi poter attingere ad un Pio Esposito che deve incidere, sicuramente avrà il tempo dalla sua parte, avrà bisogno anche di sbagliare, ma bisogna considerarlo pronto. Hai deciso di fare hai fatto questa scelta, devi considerarlo nelle rotazioni. Detto che, dall'altro lato, ho già letto delle cose sull'Inter senza Lautaro, ecco, non esageriamo dall'altro lato, su questo cosa poi ci arriveremo. Il tema dei calci piazzati. Arriviamo ad un tema molto caldo. Ancora 2 gol su calcio piazzato, ancora un fattore molto importante per l'Inter. Non so se avete visto anche ieri in live, se eravate con noi in diretta, c'è stata una polemica forte nei commenti, c'è stata una forte discussione perché in tanti dicevano però i gol su calcio piazzato sono episodici. Cazzate. Scusatemi le parole, non sono episodici. Non sono episodici soprattutto se sono battuti da Çalhanoğlu e Di Marco, da 2 specialisti assoluti. Soprattutto Ciala, 2 assist in questa partita. Non sono episodici, tutt'altro, sono abilità e preparazione. L'Inter ci lavora. Mi fa impazzire, ragazzi, mi fa veramente impazzire che l'Arsenal, l'anno scorso, quando ho analizzato l'Arsenal che l'Inter andava ad affrontare in Champions League,
veniva esaltato a livello internazionale, a livello mondiale, veniva esaltato in maniera clamorosa perché, stava lavorando a delle soluzioni particolari sui calci piazzati, stava lavorando a delle soluzioni, innovative e trovava tanti gol dai calci piazzati. Ecco, la stampa internazionale, gli allenatori, gli opinionisti, tutti ad esaltare l'Ajax. Per l'Inter è un problema che segni sui calci piazzati. Io non ci vedo un grosso problema, ci vedo anzi una strategia molto corretta, soprattutto quando vai ad affrontare, una squadra strutturata fisicamente molto meno di te, come era questo Ajax, giusto andare a sfruttare questo tipo di caratteristiche che hai a disposizione. Ecco, magari contro l'Udinese è stato sbagliato e lo abbiamo detto, fare tutti quei cross lì contro l'Udinese è stato sbagliato e lo abbiamo sottolineato. Contro l'Ajax, che è la metà dell'Inter, giusto così, è strategia. Io invoco l'abolizione totale delle frasi fatte, per favore. Aboliamo le frasi fatte, concentriamoci sulla strategia, sulle cose che funzionano. Non saltiamo l'uomo, anche qua, ancora una volta. E a gennaio magari chiamiamo Marotta, ci facciamo prendere Duplantis, così vediamo se saltiamo l'uomo, la porta e anche lo stadio. Kivu, nel post partita, come quinto e ultimo punto, ci ha dato degli spunti interessanti, secondo me. Molti hanno criticato Kivu perché non è stato coraggioso nel far fuori Jan Sommer, perché non ha fatto fuori altri big. Secondo me, per riconfermare Sommer contro tutto e contro tutti, andando controcorrente totalmente, in realtà ci vuole coraggio, o comunque idee chiare, soprattutto. E infatti non sono d'accordo con chi mi diceva che Kivu non è coerente perché aveva detto che non ci sono posti fissi. Siamo alla quarta partita stagionale, ragazzi. Quarta partita. Kivu, secondo me, è stato in realtà molto coerente nel dire che non voleva stravolgere l'Inter, lo ha detto, e poi soprattutto ieri nel post partita dice, rispondendo a Pandev, mi sono ripreso le dichiarazioni dal nostro sito passioneinter.com, eccolo, volevo fare il 3-5-2 dall'inizio, lo dico chiaramente, perché non volevo togliere certezze, dovevo solo aggiungere qualche cosa e soprattutto ritrovare fiducia e parte mentale. Non sono scemo, citando José Mourinho, vado avanti per la mia strada con le mie convinzioni senza togliere o fare danni a una squadra che era già forte. Ora, magari c'è una parte di non vero in quello che dice, della volontà di ripartire dal 3-5-2, o magari nel corso dell'estate si è reso conto che per fare quel 3-4-2-1 su cui si stava lavorando, si stava impostando, si sarebbe dovuto cambiare troppo, togliere troppe certezze e non è stato convinto. Quindi magari è tutto vero quello che ci dice. Fatto sta però che lui a un certo punto ha scelto le amichevoli internazionali fatte in estate le ha rifatte così, dando quindi un segno evidente di come volesse lavorare veramente su questa cosa. E quindi è stata, secondo me, Kivu ancora una volta ha chiarito molto la linea di quello che vuole fare, su cui vuole andare avanti. E per chi ancora invoca i nuovi 50 milioni ancora in panchina, perché però abbiamo preso questi e stanno in panchina, c'è tempo. Quarta partita stagionale. Sentivo giustamente, mi sembra il giornalista Alfio Musmarra, se non vado errato, non vorrei sbagliare, che diceva: ma ci ricordiamo di Hakimi? Quanto tempo ci ha messo anche Hakimi a prendersi il posto? Ed era Achraf Hakimi. Ecco, calma quindi. Su Sommer in questa partita ha avuto ragione, detto che l'uscita finale che fa Sommer male, male, francamente, e ha rischiato, però appunto Sommer lo vedremo ruotare. Un tifoso mi ha scritto: ecco, adesso vi fate prendere dall'emotività del momento e volete confermare Sommer? Mi ha scritto questa cosa e poi ha concluso questo messaggio dicendo: Pio Esposito subito titolare al posto di Lautaro Martinez. Cioè, cavolo, ragazzi, chiariamoci un attimo. Capisco le simpatie, capisco le cose personali, ma confermare Sommer adesso è emotività e invece lanciare titolare Pio Esposito al posto di Lautaro Martinez, top 5 marcatore all time dell'Inter, che cos'è? Non è emotività allora? Per quanto, ribadisco, Pio Esposito ha 20 anni e a 20 anni è giusto che non si consideri più un bambino. In Europa ci sono tanti, lo ripeto, che fanno già la differenza e essendo quarta punta dell'Inter ci deve fare affidamento, quindi calma sì, ma fino ad un certo punto rimaniamo un attimo sull'equilibrio, perché anche Sommer ha reagito bene. Adesso, secondo me, che Kivu gli ha dato la possibilità di reagire e di fare bene, può tranquillamente andare a fare quelle rotazioni con Martinez che aveva nei piani e che diciamo da settimane. Quindi Martinez giocherà, probabilmente lo farà già dal Sassuolo, vedremo. Idem, credo che potrà stare fuori anche Mkhitaryan, nell'altro tema tanto discusso. Dopo una buona partita contro la Juventus, secondo me era comprensibile che potesse rigiocare per evitare anche di fare un po' quello che Inzaghi aveva fatto col Benfica in quel 3-3 dove c'erano troppe alternative in campo. Si riparte da alcune certezze. Dopo 2 partite di fila dove è sembrato in calo Mkhitaryan in questa gara, secondo me ha tardato in alcune cose,
potrà lasciare il posto. Bisogna capire a chi, visto che Sucic scalpita, ma Chivu sta rilanciando sempre più Zielinski, però Mkhitaryan potrebbe lasciare il posto. Nota positiva poi anche De Vrij, soprattutto però secondo me da sottolineare Çalhanoğlu che oltre ai 2 assist è tornato soprattutto a fare l'interditore lì in mezzo al campo come deve fare lui, ha vinto un sacco di contrasti, soprattutto di duelli, è stato un rendimento importante in fase di interdizione secondo me, quello di Hakan Çalhanoğlu, quindi un altro passettino avanti che spero possa aiutarlo a crescere sempre di più, perché continuo a dire che secondo me lui è l'ago della bilancia di questa stagione dell'Inter. Comunque, equilibrio, ragazzi, troppo importante l'equilibrio. Mi è stato scritto, non parliamo di ingiocabili, non parlate di ingiocabili, dobbiamo essere umili, testa bassa. Poi allo stesso tempo siamo l'Inter, l'Ajax è scarso, dovevamo segnarne 24. Equilibrio, ragazzi, equilibrio e interismo. Vi aspetto nel club, passioninter.club, per commentare tutti insieme quello che sta succedendo in queste ore della partita e non soltanto. www.passioninter.club, una community con interisti da tutto il mondo. Vi lascio con un altro approfondimento che trovate in descrizione per chi ci ascolta in podcast, mentre per chi ci segue su YouTube vi basta cliccare qui.